non so meno male che vi ho svegliato io se no l'alba non la vedo avanti così giuro piangendo neanche i miei cani mi svegno così presto ogni tanto quando si rubano il posto che mi rompono i marori no luigi prima che mi cade anche questo pezzo sicuro non sanno cosa si perdono ma come ha fatto a recuperarla con che cosa la recuperano sono passati col velicello viveri ormai di sentimenti non c'è più ma sei quanti omm mani dai Michi ogni passo è uno no quella è più difficile non è più difficile Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Potevi essere un po' più alto che mi facevi ombra e sparti Porca miseria Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Se noi cominciamo a camminare andiamo a trovare il massimo Ma il massimo è di là Ormai non c'è più qua Ma già si è già trasferito Ah qua ci sono le grette Non è più accanto No è sotto ora ma poco poco Ma va di là Ma sotto qua Ma dico va di là Basta Figa come fai Il nostro amico pensionato Ah C'è un po' che c'è la casa di là Ricordo che abbiamo fermato a prenderlo E' qualche cosa E' un po' che mi piace E' un po' che non c'è la ricorsa Si Prendi la ricorsa qua E' un po' che non ti perdi Prendi la ricorsa qua Ragazzi Non è un corpo e sono legate, sono arrivate fino a qua sto cercando un corvo piccolo non c'è verso di trovarlo ma proprio non c'è modo ripeto che la discesa è sempre più difficile della salita questa è una bella rossa se è asciutto c'è chi va da scegliere si e devi almeno di qua ci sono i rami non fa niente, mi attacco mi avvinghio come hai fatto te stanotte dai cerchi i cosi dei cervi che mi servono che devo fare un'altra collana e ci viene a portare la collana al cieco e la farò è da fastidio fighero e ci sono i fissi che mi servono